Tom ti sei mai chiesto se esistono gli universi paralleli no Nel frattempo in un universo parallelo dove clonare è legale Ciali andiamo a baciarci certo nel frattempo in un universo parallelo dove le persone scambiano la loro mano per un orso Oh no è un orso nel frattempo in un universo parallelo dove libri sono caldi ai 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 Nel frattempo in un universo parallelo dove le donne sono sempre in fiamme calmati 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 si è morta Nel frattempo in un universo parallelo dove gli orologi non esistono e che ore sono tu hai un orologio che diavolo è un orologio non lo so Nel frattempo in un universo parallelo dove tutto è doppiato in polacco Nel frattempo in un universo parallelo dove pensare alle tette ti rende la testa pesante Nel frattempo in un universo parallelo dove pensare alle tette ti fa fluttuare la testa Aiuto sono bloccato sul soffitto Nel frattempo in un universo parallelo dove i dinosauri sono ancora vivi ma anche invisibili C'è un dinosauro qua dentro non lo so ma è molto probabile nel frattempo in un universo parallelo dove sedersi al volgare mi dispiace mi dispiace Tante frattempo in un universo parallelo dove gli elettrodomestici da cucina creano conicoli spazi temporali guarda un frullatore Nel frattempo nel nostro universo Te l'avevo detto che c'erano universi paralleli ci alleniamo a baciarci si C'è un cuore C'è un cuore